Qualcosa in più di forza Impegno ragazzi, impegno, va bene questo Bene dai, corto tempo Siamo un po' fumanti Giocavano un po' più puliti Mmm, che brutto Eeeh ti ammazzo Chi è questo sponso? Sì, si bucava un po' di verdi di testa così E andava più possibile Se segnava velotti per capire Verdi no Sì, come ci può Giocavano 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 Può darsi, può darsi Ho fatto per averci In gran gol alla fine Grazie Grazie Grazie